Riprendiamo la linea dall'Endinare, la provincia è quella di Rovigo, la soia è la protagonista e noi adesso andiamo idealmente in Lombardia con Massimo Premi, segue le province di Mantova e Brescia, province dove la zootecnia è sviluppatissima sia per quanto riguarda i suini sia per quanto riguarda i bovini da latte e da carne, quindi di soia immagino se ne utilizzi davvero tanta. Ecco, e se ne pianta e se ne semina anche tanta? Beh sì, quest'anno vedendo un po' i prezzi di mercato della granella di soia c'è stato un notevole incremento a discapito del mais in prima semina. In seconda semina più o meno le quantità sono sempre quelle perché in base al cereale a paglia seminato in autunno, dopo il raccolto viene messa la soia. Ecco. E la campagna come sta andando? Adesso gli altri che abbiamo sentito, solito discorso, chi irriga meglio, chi non irriga dei problemi, da voi si irriga. Ma è andata bene fino a maggio, sviluppo delle piante molto buono, poi è arrivato il secondo raccolto seminato a giugno, ma le alte temperature e la non piovosità come c'è stata l'anno scorso ha penalizzato molto quello che sarà il dato produttivo di fine stagione. Qualcuno già è attrabbiato al primo raccolto, le produzioni sono dai 30 ai 40 quintali ettaro, pur presentandosi delle belle piante, però con le temperature molto alte abbiamo assistito agli aborti e tavelle. Il bacello è stato fatto, la fioritura è stata fatta, però non si sono riempiti. Ecco. Che di solito invece in annate buone quanti quintali si fanno? 50, qualcuno anche 55-60. E quindi per le semine dell'anno prossimo, che arriveranno comunque a primavera inoltrata, si vedrà il prezzo anche l'anno prossimo, oppure ci sono anche scelte più razionali in memoria di cosa è successo quest'anno? Quello che sta succedendo quest'anno in base ai mercati, non arrivando grano duro dal Canada da altri stati che ci forniscono abitualmente, c'è una corsa anche alla semina del grano duro. Di conseguenza l'anno prossimo, dopo il grano duro, ci sarà la semina della soia di secondo raccolto. Noi abbiamo delle ottime varietà precoci, produttive, che si adattano bene alle semine anche tardive, anche fatte a luglio. Certo che ci deve mettere anche un po' la mano anche l'agricoltore che le coltiva, perché se ha bisogno d'acqua non può aspettare una settimana, si irrigherò perché domani mettono la pioggia, eccetera, queste cose, insomma. In Emilia-Romagna, che poi in realtà nelle zone del Ferrarese e del Bolognese sono quelle le due province dove si semina soia, ci porta Alberto Tosetto. Allora, le aspettative degli agricoltori che hanno seminato soia verranno soddisfatte oppure no? Sì, verranno soddisfatte grazie al prezzo della borsa merci di Bologna che attualmente porta a una quotazione della soia molto interessante. È una battuta per dire che cosa? Le produzioni quest'anno, l'andamento climatico e soprattutto delle piogge ha portato a delle zone dove l'acqua non l'hanno nemmeno vista. Gli agricoltori e i tecnici che sono stati bravi a consigliare trattamenti efficaci contro insetti, ragno rosso, hanno fatto diciamo, il massimo per la loro coltura, riescono ad arrivare ai 25 quintali per ettaro, che per la soia sappiamo non è moltissimo. Giustificato dal prezzo, nel senso che non si possono lamentare. Chi non ha fatto niente non porta a casa nessun risultato. Quindi forse è il caso di ragionare prima di scegliere che cosa seminare, vedere se il proprio appezzamento è adatto a quel tipo di coltura e non guardare solamente gli indici della borsa. Assolutamente sì, questo è l'errore che si è verificato all'inizio della campagna, dove i prezzi della soia, del mais anche in quel momento erano molto alti, si era seminato molto grano, la cultura sorgo che in Emilia Romagna è una cultura importante, ha avuto una diminuzione per questo motivo qua. Tanti agricoltori si sono avvicinati di nuovo alla cultura del mais, alla cultura della soia, del girasole, hanno fatto delle culture, chiamiamole alternative, in una zona non irrigua e i risultati purtroppo li scopriranno vivendo, diciamo, strada facendo, perché dove non c'è stata acqua purtroppo non ci saranno i risultati.
E adesso con Gabriella torniamo a Castel San Pietro Terme, dove l'Osservatorio Nazionale del Miele ha portato le manifestazioni apistiche in un 2021 destinato a entrare nelle cronache come l'annata più critica degli ultimi decenni. Ma gli apicoltori sono resistenti e allora facciamo un breve viaggio da nord a sud scoprendo insieme a loro anche i mieli alieni, o meglio i mieli da specie aliene, ovvero le api che sanno industriarsi ovunque e comunque per nutrirsi. Un piccolo giro tra gli apicoltori, cominciamo dalla regione ospitante, quindi dall'Emilia Romagna, in particolare cosa possiamo raccontare di questa annata che è stata una stagione veramente difficile, avete addirittura dovuto nutrire voi le api. Beh sì, diciamo che è stata un'annata molto complicata, molto difficile, c'è stato da lavorare sicuramente forse più del doppio rispetto ad annate normali, le produzioni sono state molto scarse a partire da quelle primaverili e poi la difficoltà produttiva si è protratta per tutta l'annata. In parte sicuramente dovuto alle gelate tardive all'inizio della primavera che hanno rovinato molte gemme, quindi le successive fioriture a partire dalla cacia e anche su altre produzioni primaverili, e poi sicuramente la siccità, il vento. Però mi viene da pensare, tutto sommato sono abbastanza contenta, non ci sono morti gli alveari di fame, questo. Magra consolazione, però insomma in primis il rispetto per questi animali che alleviamo, e questo è già consolante. Ecco, noi cerchiamo comunque di mettere un po' di sorriso e allora andiamo in cerca di curiosità. Una curiosità, ad esempio, il miele di coriandolo. Che è un miele sicuramente che non appartiene alla nostra tradizione produttiva, perché il coriandolo è una varietà coltivata solo negli ultimi anni e quindi si è scoperto che si può ottenere un miele che ha delle caratteristiche molto particolari, un miele sicuramente aromatico che in parte ricorda la spezia del coriandolo, per cui ha questa nota agrumata, leggermente speziato e un po' piccante sul finire, con una nota abbastanza golosa, io la definisco così a primo assaggio, perché può ricordare il profumo di cocco disidratato, cioccolato bianco, ed è un miele che si presta benissimo ad essere utilizzato in cucina. Apicoltura biologica, siamo al sud, al Parco della Maiella, ma la cosa che mi incuriosisce è che vedo miele di marruca e miele di stregonia. Sì, sono due tipicità abruzzesi, soprattutto il miele di stregonia che è anche un presidio slow food. E invece la marruca si trova anche in altri territori italiani come la Puglia, la Toscana, però quello di stregonia è un miele tipico abruzzese. Un'erba selvatica che era considerata il tè dei pastori, un'erba antidepressiva. La produzione è limitata o sta crescendo per queste particolarità? Questo è stato un anno siccitoso, quindi la produzione è diminuita tantissimo per via di questa assenza di piogge in pratica. Nel nostro giro dell'Italia dei mieli risaliamo verso il nord, andiamo in Piemonte anche perché conosciamo un miele molto particolare, di poligono del Giappone. Di cosa si tratta? È una pianta infestante che si sta sviluppando grazie anche come vettore l'uomo, perché passando con le trince, con i trattori per la pulizia dei bordi dei canali o dei terreni, ogni segmento di questa pianta al tocco del terreno crea una radice. Però è una pianta molto importante per le api, perché proprio in questo momento, in questo periodo dell'anno è inizio la fioritura e le api riescono così a fare scorta per l'inverno, e se ci sono le condizioni climatiche ideali si riesce anche a ottenere una produzione
più o meno significativa. È un miele a mio avviso ottimo perché ha un'impronta dolce, aromatica e ha dei sentori che ricorda l'uva moscato. Un'altra pianta anche di origine orientale, che ormai questa è già più diffusa anche in centro Italia e in sud Italia, è l'ailanto. In questo caso però parliamo di una pianta ad alto fusto, questo lo chiamano anche albero del paradiso, ed è una pianta che in una certa età può raggiungere anche i 30 metri e anche questa è un'ottima fonte nettarifera, anche se in un momento diverso della stagione. Qui stiamo parlando, meno dalle nostre zone, una fioritura che anticipa e precede il castagno. Speriamo proprio in questo futuro che possiamo aggiungere a questo bellissimo patrimonio che è nel nostro paese italiano dei mieli, un miele in più da far assaggiare a tutti gli appassionati e amatori del buon miele. Lei ha uno splendido sorriso, purtroppo l'annata invece è stata un po' amara. Sì, io oggi sono qua presente a Castel San Pietro, ho avuto la possibilità di confrontarmi con molti apicoltori qua del luogo e anche di regioni del sud Italia. Mi sono reso conto che da nord a sud ha colpito tutti questo maltempo e noi dobbiamo pensare prima che alle produzioni di miele alla salvezza delle api, che è il patrimonio fondamentale, e dico sempre che dietro l'apicoltore c'è un senso etico e tutto quello che poi è il guadagno è una cosa che deve venire dopo. Dobbiamo unirci, dobbiamo farci forza nel cercare di salvaguardare al meglio le nostre specie di api e speriamo che le annate possano migliorare e tornare, ecco, diciamo, a continuare a produrre anche un quantitativo di miele significativo. Grazie Gabriella, e a questo punto, proprio mentre alle nostre spalle stanno raccogliendo la soia, la nostra puntata si conclude. Io vi ringrazio per averci seguito. In sovraimpressione vedete come sempre tutti i nostri riferimenti, il sito web e i canali social dove potete vedere e rivedere la nostra trasmissione. Grazie ancora per averci seguito e ci ritroviamo la settimana prossima. In collaborazione con